Riccardo! Vai Paolo! Ovvio sono Paolo! E ragazzi Paolo e Ciro! Facciamo la prima volta! Paolo! C'è io sono... Il più malato sono lì! C'è... Allora io vanto da dietro! Paolo e Ciro non mi portate così! Ciro! Oooooo Oczy! Ciro! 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 bildi è pieno! andiamo con i Maldini! 거예요順erci il sono Ah! Ciro! Oh. Maца mano si i콜ri. Vieni qua! Senti una differenza, guarda Sigo, sigo, loco E a dentro A dentro Sigo, e a dentro A dentro Ragazzi, è vero, è vero A dentro A dentro